Prima volta, e con tanto di felpa a tema, di Matteo Salvini a Verona, nella città del suo nuovo avversario politico e candidato governatore Flavio Tosi, in occasione del terzo e penultimo giorno di Vinitaly. In queste ore tutto ruota attorno al possibile incontro che in settimana dovrebbero avere Salvini e Berlusconi per sancire l'alleanza tra Lega e Forza Italia alle elezioni del Veneto, ma non solo in Veneto. Berlusconi lo incontra però in settimana. Ci mancherebbe altro, Berlusconi ha fatto tanto, può fare ancora tanto. In Veneto penso che sia utile a tutti confermare il buon governo di Luca. Ciò che rallenta l'accordo però potrebbero essere le scelte nelle altre regioni. Salvini, che ha ricevuto da Zaia la bandiera del Veneto, un gesto fatto anche l'anno scorso con l'allora aspirante premier Matteo Renzi, ha confermato di voler presentare liste leghiste anche in altre regioni, anche se c'è l'ipotesi che Forza Italia abbia chiesto di evitarlo in cambio dell'alleanza in Veneto. Il Veneto non è merce di scambio, il Veneto viene prima di tutto e prima di tutti. Da Verona però un altro consigliere regionale della Lega Nord lascia il carroccio per sostenere Flavio Tosi. È Andrea Bassi che oggi l'ha annunciato assieme a Tosi. In Lega Nord dal 1996, iscritto a 16 anni, Bassi non ha ancora indicato in quale gruppo concluderà il suo mandato in Consiglio regionale. Qualcuno se ne va, non siamo una caserma, liberi tutti, per qualcuno che se ne va ce ne sono tanti che stanno arrivando. Gli ultimi sondaggi dicono che la Lega è più forte adesso rispetto a 15 giorni fa. Intanto, con una nota ufficiale, anche il consigliere regionale Maurizio Conte ha comunicato di aver ritirato la propria adesione alla Lega, passando al gruppo misto. Quanto all'ipotesi di una scissione interna a Forza Italia in Veneto, è scartata dal governatore. Decisamente no, a me sembra proprio di no, anche perché la rottura nel loro caso sarebbe veramente disastrosa. Far nascere due partiti da un partito come Forza Italia ho l'impressione che si infili la fine.